È pronto per narrarci la formazione della Germania a modo suo. Oh, Partiamo dal scorda. portiere. Manuel. Neuer. Porco. Aspetta, ce n'è 11, è da dirmi. Philip Lam, terzino destro. Poverino. Philip. Lam. Max Hummels. Max. Sembra quello che fa col Doppler. Vai. Jerome con- Boateng. Questo finisce su YouTube. Jerome. Aspetta, lo prende. Ing. Ing. Schmelzer. È di nome. Che cazzo non so dire. Che enciclopedia. Ilaria, ma la faccia schifata. Anch'io sono scioccata, c'è schifo. Quanti mesi è che c'è sta a fare della... 2000. Vabbè. Bastian. Devi un po', se no. Aspetta, pausa. Dovevi bere della birra Pausa. prima di iniziare, dovevi bere della Non c'ho più di birra. gas, non c'ho. Dovevi bere della birra prima. No, così non va via. Vai, Dai, schiacciati. su, No. Schweinsteiger, non è. Ma... Dai, guarda che funziona. Schweinsteiger è lungo, Vai, vai. Vai. Tiger. Oh, Maggio, poi aiutami, io non me li ricordo. Che cazzo c'è? Lollo, me lo attacchi un attimo. Mesut Özil. Già, Müller. no, mi sa che è quello lì che sta prendendo. Müller. Spettacolo. Sto qua è venuto Hai fatto le perfetto. mesh. Spettacolo. Mesut Özil. Poi La faccio, devo bere. Manuel, no, come si chiama? Aspetta. Vai, batti. Götze. Götze. Vai! Sì, aspetta. Guarda che è più bello. Devo bere, non ho più. Cos'è che c'è da bere di... Vai, Devi vai, dire veloce, birra, lo veloce. so. Ma che cos'è whisky questo? Crema whisky. Dai, su. Dai su, se non ne ho più di gas, un attimo. Non è che vado a Mi fa motorino. più ridere questo che tutto il Ma resto. continua Ilario, se no. Io. Dai, Cosa devo dire? Marco Reus. Ma io non riesco a parlare. Vai. Schiaccia. No, schiaccia proprio così. Mario... Più giù, Mario Götze. più giù. La ditta. Così. Schiacciala bene. Prima fase. Scusa, mi sono dimenticato. Sai che devo dire? Mi sono dimenticata, minchia. Götze. Mario Gozzi. Götz. Mario Gozzi. Götz. Ok. Götze. Mario. Mario. E il figlio. Beh, era un vomitino. Miroslav Klose. Minchia, lunghissimo, porco due. Doveva dire Gomez, ma no. Dai, che schifo. Aspetta, dillo sulla più lunga da dire, aspetta, non prendere. Era meno questo. Miroslav. Aspetta. Dice che quando non devo fare Colpa a caso. Colpa vuota. Bravo. Basta. Bravo. Bell'applauso. Allenatore. Allenatore. Ma che squadra No, sarebbe di sta coach. fare? Germania. Sì, ma il nome Joachim è Löw. Joachim. Löw. Bell'applauso. Bravo. La platea si congratula. Non male.
E Ilaria si soffia il naso. Meno male, devo dire tutta la rosa all'inizio, porca puttana. Vuoi vedere? Sarebbe stata carina quella della Vuoi crema. vedere? Quelli là. Non è- ma non è nulla sta roba. Si è pure bucato!